Ciak, si gira, nuovo video, nuove emozioni. Ciao ragazzi, bentrovati sul mio canale YouTube, siete in compagnia di Rena Antonucci, attrice, director e guionista. Ormai sono un po' confusa tra le varie lingue. Come sapete vivo insomma da diversi mesi ormai in Colombia. C'è stato un periodo in cui sono stata in Italia per il verano, per l'estate, dove ho girato appunto 2 film e poi sono tornata qui in Colombia. Detto questo, además de eso, oggi voglio parlarvi di una tematica abbastanza forte, intensa, interessante. Quando mai io non lo faccio? Bene, vi pongo di fronte a una nuova riflessione. Sì, credo che ogni volta ci sia una nuova riflessione. Perlomeno spero che sia così. Bene, oggi parliamo di una tematica molto forte, molto forte. La domanda di oggi è: hai migliorato oggi almeno la vita di qualcuno? Ebbene sì. Oggi parliamo di questa tematica in quanto magari mi chiederete che cosa ha a che fare con il mondo degli attori. Ha a che fare molto più di quanto voi pensiate e vi spiego perché. Alla fine della giornata, per riuscire a fare, spesso mi chiedete come fai a fare così tante cose, ad essere così iperattiva. In realtà ho imparato a godermi gli spazi, le pause, a godermi i momenti, a vivere il qui ed ora. In che maniera? Cerco di fare sempre una sorta di vademecum delle mie attività, di organizzare, tra virgolette, che non significa, oddio, organizzare la vita significa che non vivi emozionalmente, no, organizzo la mia vita per essere più serena e per vivere a meglio le emozioni, che è il contrario, dipende veramente dal mindset che tu hai. E ogni sera, prima di andare a letto, prima di coricarmi, penso a cosa ho fatto durante la giornata, se ho raggiunto non è detto che devono essere dei grandi obiettivi, delle piccole conquiste, no, giornaliere, e tra queste conquiste mi prefisso il fatto che giornalmente devo aver migliorato almeno una vita. Che cosa significa? In che modo si può migliorare la vita di qualcuno? Beh, attraverso un sorriso al supermercato. Per esempio qui in Colombia dicono una frase bellissima, o anche solo la parola bendiciones. Benedire una persona e farlo con il sorriso, augurargli tutto il bene, sperare che quella persona possa stare bene. Tu immagina una persona che sta al supermercato, magari da, non lo so, 8 ore, aspetta di tornare a casa dai figli, dal marito e magari gli è andata male la giornata, arrivi tu, gli fai un sorriso e torna a casa e sta bene. Questo significa migliorare veramente la giornata di una persona. Ma in che altro modo si può migliorare la vita di una persona? Beh, magari semplicemente nel momento in cui appunto la incontriamo, chiedergli come sta. Ecco, un'altra abitudine che hanno qui. Hola, ¿cómo estás? ¿Cómo te ha ido? Com'è andata? Tutto bene? Com'è andata la tua giornata? No? Anche se non la conosci, dici: perché dovrei chiedere a una persona come sta? Perché mi interessa? Ma voi non potete immaginare questo che effetto boomerang ha su noi stessi, che tipo di effetto ha sulla nostra anima, sul nostro benessere. Allora, quando voi fate una cosa del provateci, o se l'avete già fatto, magari conoscete già questo tipo di emozione, sensazione, no? O nell'ascensore. Il saluto, molte persone non salutano. Perché? Perché non salutano? Non capisco perché non salutano. Salutare le persone, cioè non è solo una questione deontologicamente a livello umano importante, perché ti fa appunto una persona educata, perché il Galateo dice che no, non è per il Galateo, perché quando tu fai un'azione buona, quando tu sorridi a qualcuno, quando gli chiedi come è andata, anche se non lo conosci, quando gli auguri il miglior bene, quando lo benedici, insomma, poi potete essere credenti, non credenti, non importa questo, però quando fate un certo tipo di azione, fermatevi, provate a sentire ciò che provate. Questo causerà all'interno di noi stessi un qualcosa di esplosivo. È come se si genera una luce dorata all'interno di noi e anche all'esterno, che inizierete ad irradiare luce all'esterno. Questo vi farà sentire meglio, questo vi permetterà di svolgere le vostre attività quotidiane molto meglio, oltre al fatto che quando voi vi ponete bene, inevitabilmente altro bene arriverà, se non nell'immediato,
anche in un secondo momento, fidatevi, che è una reazione a catena, il cosiddetto effetto butterfly, no? Perché si parla di effetto a catena? Perché tu sorridi a quella persona torna a casa ed è felice, tu ti sentirai bene, automaticamente se è felice farà un sorriso al proprio figlio, il figlio domani, il giorno dopo andrà a scuola, sorriderà a un suo compagno, eviterà una lite, sorriderà alla sua maestra, la maestra tornerà anch'essa a casa. Ecco, questo è un effetto a catena, un effetto butterfly, perché con un solo gesto, con una sola azione positiva si genereranno tante cose positive, viceversa. L'indifferenza, l'ignoranza, l'arroganza, l'invidia sono tutti sentimenti che a catena si propagano e automaticamente, perché si dice che poi è circolare l'energia? Perché in qualche modo ti torna, quel che fai ti torna. Ecco perché è un effetto a catena. In che maniera questo può far bene, creare benessere nella nostra vita come esseri umani, ma anche come attori? Questa sensazione di benessere si genera automaticamente uno stare bene, affrontando, per esempio, qui arrivano i casting un'ora prima per il giorno prima. Cioè, mi spiego, non è come in Italia che tu hai modo di prepararti al casting, no. Ti arrivano i casting, tu ti devi già preparare. Se tu non sei in uno stato emozionale, non dico che per tutta la vita dobbiamo stare sempre a palla di cannone, perché questo è impossibile, tutti abbiamo degli alti e bassi, ma quando arrivano i bassi tu li sai compensare dal fatto che riesci ad avere una conduzione della tua vita, un'autocoscienza positiva che si autorigenera anche stando da soli senza la necessità dell'apporto di qualcun altro. Automaticamente questo ti permetterà di comunque affrontare il casting bene, di stare bene con te stesso perché sei confidente con te, perché ti senti a tuo agio e automaticamente il risultato cambia, perché cambia l'energia che tu poni in un casting. Ma al di là di tutto c'è anche da dire che questa cosa qui significa che tu potrai metterla, questo benessere lo metterai al servizio del tuo personaggio. Il tuo personaggio tu sarai libero di poter sperimentare e automaticamente che significa? Che hai la possibilità di fare un viaggio interiore senza che questo ti possa turbare. Anche questo è un effetto a catena. Spero che questo video possa esservi stato d'aiuto in qualche modo o a livello personale o a livello professionale, perciò uno dei tanti consigli che genera una riflessione che in qualche modo insomma può portarci a raggiungere, a salire di un gradino in più. E poi tra il dire e il fare c'è sempre di mezzo il mare, ma vi posso assicurare che io lo metto in pratica tutti i giorni e questa cosa mi ha portato solo che bene. Lo faccio non da sempre, perché per arrivare a raggiungere determinate consapevolezze ho sperimentato il caos, il dolore, la sofferenza, sono passata per il dover riaffrontare il mio passato e non è stato per niente semplice, però solo quando tocchi il fondo veramente puoi risalire, perciò questo è il consiglio di oggi. Ditemi se avete già sperimentato questo e scrivetemi qui sotto nei commenti almeno un'azione buona che fate giornalmente e che vi riempie il cuore di gioia. Lasciate un like, condividete con i vostri amici per portare gioia anche nella loro vita. Io vi ringrazio e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!